C'era una grandissima emozione per un amico, non solo, ma un grandissimo, grandissimo interprete All This Time, è l'admo che contiene le più belle canzoni di questo grandissimo artista e naturalmente dei Police, è un amico alle vittime, diciamo, dell'attentato dell'11 settembre che Stinga ha dedicato a una nuova e toccante versione di Fragile, fa correre un brivido lungo a me, a voi, a tutti i telespettatori, è qui con noi Stan! Drying in the color of the evening sun Tomorrow's rain Why should she see the rain There's something in our minds We'll always see On and on The rain will fall Perhaps this final act was meant To cleanse your lifetime's argument But nothing comes from violence And nothing ever could For all those born beneath an angry shore Thus we forget how fragile we are On and on The rain will fall Like tears from the shore On and on Like tears from the shore On and on The rain will fall How fragile we are How fragile we are How fragile we are How BI Halfpo Atreきた The rain The rain The rain 景 The rain The rain The rain The rain The rain The rain La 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 la… Le vede florezo e le stile all'onnere Dryendo in the color of the evening sun Grazie per la visione Grazie. Grazie per la visione. Grazie per la visione. Un bicchiere di buon pianti, tutti in piedi, tutti in piedi. Grazie per la visione. Grazie per la visione. Sì, l'ultimissimo di settembre è un album dal vivo. Ecco, benissimo. Per cui insomma è inutile che ti dica che sei uno di noi. Anch'io amo molto la Toscana perché mio marito è toscano, per cui insomma siamo vicini almeno in questo, devo dire. È perfetto, grazie. Che riesci a fare l'amore per otto ore consecutive. E se sì, che cosa occorre fare? Anch'io posso raggiungere questo obiettivo? È così? No, 7 e mezzo per te. Direi per te 7 e mezzo. Grazie. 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 Grazie alle emozioni che ci fai sempre vivere. Sei un grande veramente, più grande di tutti. Simona, Simona. Sì, Gene ti prego, guarda, è un momento magico. Puoi chiedere come fa di cognome Sting? Come fa di cognome? Cognome. Sumner. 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 Per? Allora? Per? Ha trovato traffico? No, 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 niente. No, e poi volevo chiedersi come fa, siccome lui fa l'amore per sette, otto ore, come fa sua moglie fare i lavori intanto. No, non ce la faccio bene. No, veramente no. Non è tempo per fare l'amore di casa. Non è tempo per fare l'amore di casa. La tua moltissimo, Gene. Grazie a Sting! Grazie! Grazie! Adesso un grandissimo grandissima emozione. Passiamo con le emozioni così positiva. Dago ha un altro personaggio molto...